alcuni interventi di recupero e di degrado, tipo per esempio tutta la staccionata, la mura che parte da via Veneto e arriva fino a via Rodi, che era rotta, i pilastrini rotti, completamente abbattuti. Abbiamo sistemato tutto, compreso anche i corrimani e le via dicendo. Quindi c'è una programmazione di interventi di zone degradate. Poi c'è un intervento immediato che è quello della buca subito, e in più c'è questi interventi che stiamo facendo con i fondi di manutenzione ordinaria per quanto riguarda strade, vie particolarmente degradate. Abbiamo fatto tutto questo attraverso una documentazione fotografica che testimonia come sono le condizioni di via De Gasperi, via Tiziano, via Michelangelo, via Circonvallazione, Corso Stamina, che ci ha avuto anche, che verrà fatta entro fine mese, e l'asse nord e sud. Anche questo corredato dalle chiamate continue che ci sono come urte. Tutto insieme abbiamo individuato le strade più importanti da venire asfaltate. A tratti, perché a tratti? A tratti perché i fondi erano quelli che erano, quindi ogni determine, sono 4 determini da 20.000 euro più la segnaletica orizzontale adeguata, e con questi riuscivamo a fare i tratti più pericolosi di via De Gasperi. Per esempio il Corso Stabile cercheremo di fare tutta l'asse, perché tutta quanta la strada carreggiata è completamente degradata. Però il pezzo di strisce perché è esclusivamente questione di fondi, e siamo intervenuti con lunghi tratti, però con asfalto caldo, proprio per evitare i pericoli che ci sono. L'altra scelta che abbiamo preso è le scuole. Per esempio via Tiziana e via Michelangelo ci sono 4 scuole: la scuola materna, la scuola elementare, la scuola media e la scuola superiore. L'altra cosa è il trasporto pubblico. Voi pensate a Corso Stamina, che è la più trafficata per il trasporto pubblico. Pensate cos'è via De Gasperi, eccetera. Ci abbiamo fatto delle scelte perché ci sembravano oggettive. E anche lì, per esempio, a proposito del trasporto pubblico, sì, perché le vie dove passa più frequentemente il trasporto pubblico, non solo c'è un problema di sicurezza per i passeggeri che stanno dentro, ma c'è un problema dei mezzi, come quelli privati, perché c'è un problema di sicurezza sul lavoro di quelli che lo guidano, esatto, e c'è un problema di quelli che ci stanno dentro, i passeggeri, e c'è il problema che i mezzi, se passano continuamente sulle buche, hanno bisogno di più manutenzione, sì, e costa di più a tutti i cittadini. Quindi è la cosa che è più importante, che abbiamo già fatto, non so se avete visto, è la curva sull'asse nord e sud, che era in condizioni veramente pericolose dopo la galleria di Breccia Bianca in direzione Ancona. Lì veramente ero preoccupato perché non facevamo l'asfalto. Queste sono state le caratteristiche, quelli tecnici e quelli ingegneri che abbiamo messo in piedi per cercare di fare queste scelte. L'altra cosa a cui tengo in maniera particolare è che sono state finanziate le determine, finiti gli appalti, e finanziate le determine per gli sfalci, il primo sfalcio di tutta l'area verde, perché in attesa dell'appalto biennale, ed è la prima volta che il Comune di Ancona fa l'appalto biennale sulle manutenzioni del verde, è una cosa molto importante, perché avremo sicuramente dei ribassi maggiori, avremo un'opportunità di lavorare meglio. Abbiamo fatto degli appalti per quanto riguarda il primo taglio, e questi stanno facendo le termine, quindi inizieremo a fine mese, penso che anche prima di fine mese inizieremo il taglio di tutti quanti i parchi, quindi ci avremo circa un paio di mesi, 3 mesi impegnativi, perché noi abbiamo 148 aree verdi, di cui 99 sono attrezzati. Quindi abbiamo 1.800.000 metri quadri di verde pubblico, una delle città con più verde pubblico pro capite. Quindi è un'altra iniziativa che stiamo portando avanti, è quella di avere ogni settimana un report dei lavori fatti, dei lavori eseguiti, di quello che stiamo mettendo in piedi. Abbiamo fatto un studio per quanto riguarda il degrado delle panchine, sempre abbiamo un patrimonio importantissimo, noi abbiamo 260 panchine in tutta la città, dal Biara a Corso Calalberto, e stiamo facendo tutto un piano con l'assessore Capogrossi, importantissimo, perché noi metteremo in piedi un progetto che riguarda l'intervento degli ex detenuti. E pensate voi, dare questo patrimonio comunale, perché è un patrimonio per la manutenzione della città, per la verniciatura, per essere esempio anche i cittadini di Ancona. Con l'assessore Capogrossi abbiamo fatto già 2 incontri per avere da parte di questi ex detenuti oppure detenuti a fine pena la possibilità di riverniciare, occupare tutti quanti le panchine. Cioè, stiamo cercando in tutti i modi di